Certi giorni la zampa affonda, gli artigli segnano la carne che pulsa. Vado nel mondo con un guaito nella testa e un dolore fondo, per non saper accogliere da terra neanche un sasso o una parola. Va bene, ti sfamo, ma cosa vuoi? Che cibo ti placa, calma il tuo ringhiare? Un re minore? Un taglio di luce o un fremito di vento? L'odore del pino? Tocca, non temere. È superficie lunare. Sinfonia di grotte umide, dove silenziosa la goccia cade e cade, plasmando un buco, una dolina. Dura solo un attimo, poi l'acqua se la riprende. L'escoriazione alla mano mi fa tremare mentre scrivo e dico basta adesso, lasciami, e invece mi agguanti la caviglia e stringi finché il silenzio non trova posto e taci. Solo un odore felino dietro la schiena mi ricorda di te e di me e che siamo questo e basta. Glen, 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 suonano i miei campanelli ad ogni passo, come un monatto o un lebbroso, a dire eccomi, scostatevi, e anche chi osa avvicinarsi adesso. Corse matte a perdifiato, lasci gambe e braccia e capelli dove vogliono andare, non dici qui o cuccia e neanche giù, ti lasci cadere nel prato, nella terra, le orecchie piene di fango, le unghie nere, piedi e mani al cielo che così si prega e rotoli, egoisci di piacere e ululi alla luna, al sole, alla foglia svelta che ti spernacchia e vola via, a quell'altra bestia accovacciata nel cespuglio. Primo, il vento, in tutte le sue declinazioni, leggero, profumato, tagliente, energico, virile, timido e indeciso, fastidioso o suadente, il vento, sempre. Se verrà la guerra io ti difenderò e rasperò una tana di foglie e muschio fresco per noi. Se verrà la guerra so che non mi tradirai, nonostante tutti i fucili e gli incubi lungo la strada. E se la guerra non verrà, sarai con me lo stesso, cucito nella mia tasca, come un gesto leggero, sempre.